Il colore del mare di Sicilia è il colore delle ali di una farfalla frettolosa, è il colore del letto di un prato pacioso, è il colore degli alberi di una fitta foresta, è il colore di un baratro, di un tetroantro, il colore del mare di Sicilia. L'odore del mare di Sicilia è l'odore delle zaghere bianche di aprile, è l'odore del pesce azzurro appena pescato, è l'odore dell'aceto balsamico, è l'odore dell'arga verde luccicante, l'odore del mare di Sicilia. Il sapore del mare di Sicilia è il sapore della sarda salata, è il sapore delle uova di riccio, è il sapore del limone appena spremuto, è il sapore della mela acerba, il sapore del mare di Sicilia. Le onde proteggono il mare, le onde celano i tesori del mare, tu vuoi carizzare le onde del mare, tu vuoi afferrare le onde del mare, le onde guizzano veloci come i pesci, scivolano una via come i ricordi delle vacanze estive.